La bandiera blu torna a sventolare sulla costa dei Trabocchi. Il prestigioso vessillo viene assegnato ogni anno dalla Fondazione per l'Educazione Ambientale FE, dopo un'analisi della qualità delle acque di balneazione, pulizia delle spiagge, dell'eccellenza dei servizi offerti ai turisti, senza dimenticare però la raccolta differenziata. San Vito, Rocca San Giovanni, Fossacesia, Vasto e San Salvo potranno essere le bandiere blu sulle rispettive spiagge da lunedì prossimo. Soddisfatto in modo particolare il sindaco di Fossacesia Fausto Stante. E' arrivata la lettera di convocazione quindi siamo felici di partecipare a questa nuova proposta di Fossacesia. Eravamo titubanti perché avevamo avuto un problema con la raccolta differenziata, però evidentemente è prevalso il fatto che a Fossacesia c'è stato un rinnovamento, c'è stata una qualificazione maggiore. Il comune di Fossacesia, ha aggiunto il sindaco, ha appena rielaborato il piano spiaggia in congruenza con il nuovo PRG. Inoltre non è stato aumentato il residuo di spiaggia libera e nelle zone già fortemente urbanizzate, ha aggiunto il sindaco, è stato previsto di non insediare nuovi stabilimenti balneari. Noi non abbiamo aumentato il residuo di spiaggia libera perché siamo al di sotto del 50%, abbiamo imposto che in determinate zone, soprattutto nelle zone urbanizzate, la maggior parte, che è la prima parte di Fossacesia, la maggior parte è quella più alta incidenza urbanizzata, non verranno posti nuovi insediamenti e stabilimenti balneari, quindi è godibile dai residenti, mentre abbiamo teso ad incrementare le attività di tipo stabilimenti balneari nell'area a sud, dalla Darsena verso la Baia Verde. Rocca San Giovanni, San Vito, Fossacesia e Torino di Sangro hanno messo in atto un progetto comprensoriale con il piano di assetto naturalistico. I quattro comuni costieri ora sono in attesa di un milione di euro di fondi FAS per la sistemazione di sentieri e riserve a Fosso delle Farfalle, San Giovanni in Venere e la Lecceta. Grazie.